io non so bene chi sia salome è una donna che ho conosciuto forse sono più donne riassunte in una donne senza età o di ogni età eternamente diverse da me donne piene di desiderio che un attimo dopo avertelo svelato si dileguano e spariscono per sempre dalla tua vita ti viene il dubbio che per salome tu non sia nemmeno mai esistito o forse è la tua salome a non essere mai esistita ai presenti scolpiti nella tua mente i suoi occhi i suoi seni tutto il suo corpo hai sentito il suo desiderio investirti scaldarti niente è mai stato tanto reale come le sue mani i suoi baci ti chiedi se per caso non ti sei lasciato andare abbastanza se un tuo attimo di esitazione per lei sia stata un'offesa inderebile forse il bacio che ti chiedeva era molto più impegnativo totalizzante di quello che le hai concesso e lei non te lo ha perdonato salome non perdona chi la rifiuta salome è pronta a darti tutto che significa tutta se stessa e se non la accetti perderai la testa salome è la donna il mistero dell'uomo la follia dell'uomo il diverso dall'uomo avrei dovuto immergermi nel diverso nella follia nel mistero nella donna non ho saputo farlo e ho perso la testa non ho avuto il coraggio di affrancarmi completamente dalla paura del desiderio e ho perso la testa tutto il resto è conseguenza gelosia bramosia invidia violenza al centro solo lei o la sua immagine o la sua memoria o la fantasia di lei grazie a tutti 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 salome ha lasciato la tavola viene qui sembra ammigliata è pallida è pallida non l'ho mai vista così pallida non guardare salome hai lasciato la sala del banchetto principessa grazie a tutti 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 Portatelo via! Non lo voglio vedere, di chi è? È il nostro capitano, signore. È il giovane siriaco. Io non avevo ordinato di ucciderlo. Si è ucciso da solo, signore. E perché? L'avevo promosso capitano. Noi non lo sappiamo, signore. Ma si è ucciso. Ma mi dispiace. Era un bel ragazzo. Però guardava troppo Salome. Anche altri la guardano troppo. Suo padre era re e io ho preso il suo regno. E di sua madre tu ne hai fatta la tua schiava, Erodiade. Ma io non voglio parlare di queste cose. Non ne parliamo. Portate via questo cadavere. Fa un freddo qui. C'è vento. Ma no, non c'è affatto vento. Ti dico che c'è vento. E poi sento come un battere d'ali nell'aria. Un battere d'ali gigantesco. Ma tu non lo senti. Io non sento nulla. No, no, no. Neanch'io lo sento più. Però l'ho sentito. Era il vento. Ti dico che non c'è niente. Tu sei malato. Rientriato. Io non sono malato. E' tua figlia che è malata. Non lo vedi come pallida. Non l'ho mai vista così pallida. Non la devi guardare. Del vino. Portate il vino. Salome. Ho qui un vino che è squisito. E' Cesare in persona che me lo manda. Vieni a bagnare le tue labbra rosse nella mia coppa. Bagna qui le tue labbra e io poi vuoterò la coppa. Io non ho sete, tetrarca. Lo senti come mi risponde tua figlia. Ha ragione. Perché la guardi sempre? La frutta. Salome. Salome. Vieni a dare un piccolo morso ad un frutto. Mi piace tanto vedere la forma dei tuoi denti su un frutto. Vieni, mordi. E poi io mangerò quello che resta. Io non ho fame, tetrarca. Ecco come hai educato tua figlia. Mia figlia e io discendiamo da una stirpe di re. Quanto a te. Tuo nonno era un guardiano di cammelli ed era anche un ladro. Tu menti. Salome. Vieni a sederti accanto a me. Io ti donerò il trono di tua madre. Io non sono stanca, tetrarca. Tu non capisci quello che pensa di te. Portate. Portate. Mi sono dimenticato quello che volevo. Dov'è colui che ha vestito d'argento un giorno morirà davanti a tutto il popolo? Quell'uomo vomita sempre insulti contro di me. Ma non ha detto niente contro di te. E poi è un profeta. Io non credo ai profeti. E poi lui mi insulta sempre. Ma io credo che tu abbia paura di lui. Anzi, ne sono certa. Io non ho paura di nessuno. Si, tu hai paura di lui. Altrimenti perché non lo consegni ai giudei che te lo chiedono da mesi. Ditegli di venire. Perché posso sentire la voce di chi ha gridato nei deserti. E nei palazzi dei dei dei. Ma che vuol dire? Noi non lo capiamo. Ripete spesso di una persona che fa miracoli. I miracoli? Io non credo ai miracoli. Ne ho già visti troppi. Ma quest'uomo una volta ha trasformato l'acqua in vino. Delle persone che erano presenti, me l'hanno detto. E poi una volta ha guarito due lebrosi che stavano seduti davanti alla porta di Cafarnao. Quanto mi snervano questi discorsi. Sono così stupidi. E poi una volta ha resuscitato un morto. Cosa? Lui resuscita i morti. Io non gli permetto di resuscitare i morti. Bisogna trovarlo e dirgli che io non gli permetto di resuscitare i morti. Guarire i lebrosi ed i cechi, trasformare l'acqua in vino, queste cose le può fare. Anzi, queste sono buone azioni. Ma non gli permetto di resuscitare i morti. Sarebbe terribile se i morti ritornassero. Ah! La spudorata, la prostituta! Ah! Figlia di Babilonia! Fate venire una folla di uomini contro di lei! Che i capitani di guerra la infilzino con le loro spade! Che la schiacciano sotto i loro scudi! Lo senti quello che dice contro di me? E tu lasci che insulti tua moglie! Ma non affatto il tuo nome! Sai benissimo che sta offendendo me la tua sposa! Eh già, Erodiade, tu sei la mia sposa! E un tempo sei stata la moglie di mio fratello! Sei tu che mi hai strappato dalle sue braccia! Ero il più forte! Ma non parliamo di queste cose, nobile Erodiade, io non voglio parlare di queste cose! Portate le grandi coppe di vetro e le grandi coppe d'argento! Qui ci sono gli ambasciatori di Cesare e bisogna brindare agli ambasciatori di Cesare! Ma non lo vedi com'è pallida la tua figlia! Ma che ti importa se è pallida? Eh, non l'ho mai vista così pallida! Non la devi guardare! Chissà se Cesare ha mai parlato di... Ha mai parlato di... Mi sono dimenticato quello che volevo dire! Tu stai ancora guardando mia figlia! Non la devi guardare, te l'ho già detto! E tu non dici altro! E te lo ridico! Salomè, danza per me! Io non voglio che lei danzi! Non ho nessuna intenzione di danzare, tetrarca! Salomè, salomè, danza per me, ti supplico! Io stasera sono triste, sono tanto triste! Quando sono entrato qui sono scivolato nel sangue, questo è di cattivo presagio! E poi ho sentito nell'aria come un battere d'ali, un battere d'ali giganteschi! Io non so che cosa possa significare, ma danza per me, salomè, ti supplico! Se tu danzerai per me, io ti donerò tutto ciò che vorrai! Fosse anche la metà del mio regno, dunque danza, salomè, danza per me, ti supplico! Figlia, non danzare! Su che cosa lo giuri, tetrarca? Sulla mia testa, sulla mia corona, sui miei dei! Io ti donerò tutto ciò che vorrai! Tu hai giurato, tetrarca? Io ho giurato, salomè! Io danzerò per te, tetrarca! Hai sentito? Tua figlia danzerà per me! Brava, salomè! E dopo che avrai danzato potrai chiedermi qualsiasi cosa! Tu hai giurato, tetrarca! Io ho giurato, salomè! Io non ho mai mancato la mia parola! Io non sono come il re di Cappadocia che mente sempre, ma Cesare lo crocefiggerà quando andrà a Roma! Oppure sarà mangiato dai vermi, come ha predetto il profeta! Dunque danza, danza per me, salomè! Ma non nel sangue, no, no, no! Sarebbe di cattivo presagio! Chi è colui che viene dall'arena? Che viene da Mosle con la sua veste finita di polpura! Che svolgono nella bellezza dei suoi amici! E che procede per la forza onnipotente! Perché i suoi vestiti sono titti di scherlato? Io non voglio che mia figlia danzi mentre lui grida! Io non voglio che danzi mentre tu la guardi! Io non voglio che danzi! Io non voglio! No, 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 no! Ora salomè danzerà per me! Lo ha promesso! Del resto, anche tu una volta danzavi per me! E non solo per me! Io sono pronta, tetrarca! E non solo per me! Puoi ved now Grazie a tutti. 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 Io ti pagherò bene, sai? Ti pagherò... ti darò tutto ciò che vorrai. Dimmi, che cosa vuoi, Salome? Io voglio che mi si porti ora in un bacile d'argento? In un bacile d'argento, sì, in un bacile d'argento, sì, in un bacile d'argento, che cosa vuoi che ti si porti in un bacile d'argento, mia cara e bella Salome? I miei tesoro, i miei tesoro, i miei tesoro, i miei tesoro ti appartengono, i miei tesoro ti appartengono, dimmi che cosa vuoi? La testa di Giovanni? Dammi la testa di Giovanni. Questo per troppo amore, tu ora lo dici soltanto per punirmi, la tua bellezza mi ha scondolto. Dammi la testa di Giovanni. Del vino! Ho sete! Salome, Salome, cosa volevo dire, cos'era? Mi ricordo, Salome, vieni più vicino, Salome. Io voglio la testa di Giovanni. E i pavoni bianchi sono uccidi così meravigliosi, sono uccidi così meravigliosi, chiedimeli. E saranno tuoi, ti seguiranno dappertutto, in mezzo a loro tu sarai come la luna in mezzo a una grande nume bianca. Sono tuoi, tutti! Sei ridicolo con i tuoi pavoni! Svezzetta! Tu gridi sempre! Gridi come una bestia da preda! Non devi gridare così, la tua voce mi dà festidio! Salome, pensa a quello che fai. Tu non vuoi che mi capiti una disgrazia, tu non lo puoi volere. Calma, calma, ascoltate. Guarda, io ho dei gioielli nascosti qui che nessuno, neppure tua madre, ha mai visto dei gioielli straordinari. Quando li porterai sarai bella come una regina e ho anche tre turchesi meravigliosi. Se li porti sulla fronte puoi immaginare delle cose che non esistono. Io ho tesodi che non hanno prezze, non è tutto. Ho terre, ho uomini, ho palazzi. Dimmi ciò che desideri e sarà tuo. Vuoi i dieci uomini più belli del mio regno per il tuo piacere? Io ti darò tutto ciò che chiederai, tre anni o una cosa. Io ti darò tutto ciò che possiedo, tre anni o una vita. Io ti darò il mantello del gran sacerdote. Io ti darò il velo del santuario. Io voglio la testa di Giovanni. Che gli si dia ciò che chiede. Chi ha preso il mio anello? Chi ha bevuto il mio vino? Io sono sicuro che capiterà una disgrazia a qualcuno. Perché ho dato la mia parola? I re non dovrebbero mai dare la loro parola. Se non la mantengono è terribile. Se la mantengono è altrettanto terribile. Mia figlia ha fatto bene. Capiterà una disgrazia. Non sento niente. Perché non grida più Giovanni? Se qualcuno cercasse di ammazzarmi io urlerei. Colpisci? Colpisci? Colpisci, Naman! Colpisci, ti dico! No, non sento niente. C'è un silenzio agghiacciante. Giovanni, Giovanni, tu mi hai respinta. Strano, non mi hai voluta. Mi hai trattato come una puttana. Che cosa farò io adesso, Giovanni? Nessun fiume, nessun oceano potrà mai spegnere la mia passione. Io ero una principessa, tu mi hai disprezzata. Ma avevi riempito le mie vene di fuoco. Perché non mi hai guardata, Giovanni? Se mi avessi guardata, tu mi avresti amata. Il mistero dell'amore è più grande del mistero della morte. Solo l'amore si deve guardare. Il mistero dell'amore è più grande del mistero della morte. Il mistero dell'amore è più grande del mistero della morte. Il mistero dell'amore è più grande del nulla invece. Il mistero dell'amore è più grande del verano. Il mistero dell'amore è più grande del mistero della morte. Il senso del Loure di arque, corto delle f atteere. Il mistero dell'amore è più grande del vivsti. Grazie a tutti.